Sempre caro mi fu quest'ermo colle, e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude, ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella, i sovrumani silenzi e profondissima qui è te, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura, e come il vento ho da stormir tra queste piante, io a quello, infinito silenzio, a questa voce ando comparando, e mi sovvien l'eterno, e le morte stagioni, e il presente, e viva, e il suon di lei, così Così tra questa immensità, s'annega il pensier mio, e io naufragar le dolce in questo mare